Nello scorso episodio come sicuramente tutti quanti voi ricordate abbiamo trovato la lapide della Dancing Serbian Lady pensando fosse morta Ma grazie alla pozione segreta dello sciamano sono riuscito a farla resuscitare E insieme ad essa tutta una gang di Dancing Serbian Lady pronte ad uccidere lo Skibi di Toilet Ma ahimè ho fatto un piccolo errore, quello di lasciare incostudita la pozione E infatti Super Mario di nascosto l'ha rubata, l'ha bevuta ed è svenuto Ma adesso quale sarà il piano dello Skibi di Toilet? Scopriamolo Quello critico di Super Mario non è riuscito a portarmi la versione, è una bevuta Come è potuto, adesso non ho più la pozione per resuscitare Come farò? Come farò? Ma state tranquilli, state tranquilli Perché io ho le pozioni della sciamano La prima, la pozione clone Questa pozione moltiplica gli Skibi di Toilet Non saremo più Ma 5, 20, 30, infinite, infinite Skibi di Toilet Pozione furore, entra nelle tue pene e ti trasforma in un nebole dall'interno La tua faccia diventa rossa Puttala bene, esplode, esplode tutto quello che c'è dentro La terza Avevo detto che erano una più forte dell'altra Con la terza Artigli sfideranno dall'estremità delle vostre dì E la potenza dei demoni si incamererà nel vostro cervello Buona parte, attenzione La quale è la più importante Lo sciamano, che mi sè Di utilizzarla solo in casa di merce Lo so, ma adesso Prendiamo queste tre pozioni Andiamo a vendicarsi per quello che è successo Finalmente Aspettavo questo giorno da secoli ormai Se vi state chiedendo perché non ho la faccia rossa Beh, io mi trasformo con la rabbia Abbiamo qua, davanti a voi Clonazione, furore, artigli Partiamo con la trasformazione Alla prossima Già l'ho fatta Già l'ho fatta Allora le pozioni funzionano ma certo Ma certo che funzionano Adesso passiamo Alla clonazione Adex Pensavo di essere il più forte Io sono il più potente Sono il più potente di tutti Ma adesso è il momento più atteso Di tutto quanto il video Secondo voi la pozione Avrà funzionato oppure no E lo schiepiditore Sarà in grado di farci fuori? Preparatevi Finalmente Al momento sono diventato Lo schiepiditore E assieme Ai miei cloni Siamo potentissimi Adesso E' arrivata la tua fine E' arrivata la tua fine E' arrivata la tua fine Sì Grazie per la visione!